Me ne vado a aprire se ne vieni. Davide, vieni qua, mamma, vieni. Vieni davanti, un giorno dove vuoi, cercami, che facile che mai, cercami, non soltanto nel bisogno, tu cercami, con la volontà e l'impegno, reinventami. Se mi vuoi, allora cercami di più, tornerò, solo se ritorni tu. Non sono stato invadente, eccessivo lo so, il pagliaccio di sempre, anche quello era amore però, questa vita già, puniti già, sono troppe verità, quelle che sono nate dentro. Oggi che fatica che si fa, come finta l'allegria, quanto amaro disincanto. Io sono qui, insultami, feriscimi, sono così. Tu prendi il mio, cancellami, adesso sì, tu mi dirai che uomo hai, ti aspetti, io mi verrò in sicurezza che mi dai, l'anima mia farà tacere pure lei. Questa clandestinità non sai credere. Ha un senso i giorni miei, fidati che sono prese non ne avrei, sono quello che vedi. Io pretesa no, se davvero mi credi, di cercarmi non smettere no, questa vita ci ha puniti già, sono insoddisfazione qua, ci ha raggiunti facilmente, così poco abili anche noi a non dubitare mai di una libertà innocente. Io sono qui, ti servirò, ti basterò, non resterò una riserva, questo no. Dopodiché, quale altra alternativa può salvarci? Io resto qui, mettendo a rischio i giorni miei, scomodo sì, perché non so piacere mai. Adesso sì, senza un momento non vivrei. Cercami, Cazzo, Babbo Natale! Come va, babbo? Voce al microfono, grazie. sono venuto a fare le vacanze, dai, dalla salita l'ho lasciato in riposo. La barba la cresciamo per Natale. Sì, vero. Soffico. Senti, babbo, come ti chiami? Ecco il fiatone, grazie. Come ti chiami? Aldo, Quanti anni hai, Aldo? pensionato.
Due domande in una ti sei risposto. Due domande in una hai risposto. Vedi, Senti, cosa vorresti fare da grande? il pensionato. Ci sei già riuscito. Senti, zio, complimenti innanzitutto per l'infradito. Che infradito? Infradito, sì. Odio l'infradito, tranquillo. Questa sera veramente Non stare. tra calzini e sandali stiamo sì. reputando veramente. Ah, so, Io voglio averti la mia squadra solo perché a Natale voglio un secondo regalo. vabbè, sì, ti porto poi il pacco.